Scende il cancello per Raccagni, Muccelli, preveato, Antona, festa, finiti, rota, frallina. Che bagarre, che bagarre, Riccardo Antona all'esterno, la treta di casa, va a girare veramente largo, intanto c'è una caduta. Allora allongiate Comasco, Muccelli, Muccelli davanti, Muccelli davanti, con la tabella 523, poi col 281. A seguire Raccagni del Garlate, poi Riccardo Antona, Antona del Vigevono e la quarta posizione disponibile per il Caravaggio Froat.